Dentro l'angolo, nella nostra città... All'Eolandia oggi Bing si divertirà! Ehi! Ciao! Ciao a tutti! Ciao bimbi! Benvenuti! Siete tantissimi! Sapete la novità? Oggi qui all'Eolandia con me ci saranno Bing e Flop! Li avete visti per caso? Sì? Da quella parte? Avete ragione! Ehi! Ehm... Oh! Flop! Mi sono nascosto! Vieni a cercarmi! Eccomi che arrivo! Ciao! Oh! Ma dove è andato Bing? Forse... forse è proprio qui! Qui dietro non c'è... Ero sicuro che fosse da queste parti! Buuuu! Oh! Bing! Flop! Ti ho fatto buuuu! Sì, è vero! Sei molto bravo a nasconderti! Ancora! Ancora! Ehi bimbi! Credo che Bing non ci abbia visto! Proviamo a salutarlo tutti insieme! Ciao Bing! Ciao Flop! Ciao! Eccoti Bing! Sai, ho tantissimi amici con me oggi! Vorrei tanto farteli salutare! Aspettate, bimbi! Riproviamoci al mio tre! Uno, due, tre... Ciao Bing! Ciao Flop! Bing? Ma che stai salutando? Da quella parte? Mi sta salutando, Flop! Sì, ti sta salutando! Sì, ma bimbi! Coraggio! Più forte! Ciao Bing! Ciao Flop! Eccoti! Ci hai sentito finalmente, vedo! Vedi? Ciao! Che bello averti qui sul palco insieme a me, Bing! Sono tanto contenta, sì! Oh! Ehi, ma dove stai andando? Quello è il dietro le quinte! Non possiamo vederti se vai dietro al palco! Forza, vieni qua! Dietro al palco! Sai, ho una fantastica idea! Quale? Cos'è? Oh, ma no, non importa! So che oggi tu sei tanto impegnato! Dovete vivervi la giornata qui a Leolandia, quindi non fa niente, Bing! Allora, che cos'è? Ah, sei curioso, eh! Vedi tutto questo bellissimo pubblico? Secondo me, potremmo fare uno spettacolo tutti insieme! Sì, facciamo uno spettacolo! Buona idea! Flop, da cosa cominciamo? Aspettate, a me piace tanto ballare! Lo so, giochiamo alle belle statuine! Ottima idea! Che bella la musica delle belle statuine, Bing! Aspetta un secondo, ma, Bimbi, voi sapete come si gioca? Sì! Io da tantissimo tempo però che non ci gioco, Bing! Per caso ti andrebbe di rispiegarmi le regole, per favore? Non le ricordo! Bing, sei pronto? Si, balla con la musica! musica. Poi la musica si ferma e ti blocchi come una statua. E non devi fare neanche una piccola mossa. Ok Bing, ma se per caso mi muovo che cosa succede? Sei eliminato, ma devi guardare chi si muove. Ok, quindi questo è il regolamento, mi hai detto tutto Bing, giusto? Sì. E quindi questo e chi rimarrà per ultimo sarà il vincitore. Io non mi muoverò e quindi sarò il vincitore. Ok, ci sono, possiamo iniziare. Siete pronti? Sì. Allora Flop, aspetta un secondo, alcuni bimbi non mi sembrano ancora tutti in piedi, poi ognuno deve stare nel suo bollino, quindi forza bimbi, tutti in piedi, è arrivato il momento di ballare le belle statuine. Ora sapete tutti come si fa, il regolamento c'è, i bimbi sono in piedi, direi che possiamo iniziare Flop, ti va? Direi che è il momento giusto. Bene. Evviva! Allora Flop, coraggio, mettici la musica, sei tu il DJ, giusto? Via, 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 via! Via, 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 via! Oh no! Non mi sono fermata, quindi ho perso. Quindi ora toccherà A me controllare che tutti i bimbi siano fermi come statue. Ok, ho capito. Scusami flop, devi rimetterci la musica. Vai! Ok, controlliamo che tutti i bimbi siano fermi come statue. Vediamo, vediamo. Mi sembrate tutti fermissimi. Allora, forza flop, schiaccia play! Col piede! Ok, controlliamo che tutti i bimbi siano fermi come prima. Vediamo, vediamo. Oh no, Bing, ma ti sei mosso. Ora dovrei controllare insieme a me che tutti i bimbi siano fermi. Ehi! Tutto bene, Bing? Io volevo rimanere ultimo. Io avevo scelto il gioco. Esatto. E piaceva a tutti. Sì, ma non sono stato immobile come una statua. E quindi non ho vinto. Hai ragione. Forse la prossima volta vincerai. Mmh, ok. Ragazzi, ho un'idea. Cambiamo gioco. Bing, ti piace la musica, vero? Sì! Ok, allora secondo me potremmo comporre della musica tutti quanti insieme. Come? Si fa così. Guarda, bisogna battere le manine in questo modo. Uno, due, tre, quattro. Oh, lo posso fare io? Certo, forza, fallo con me. Uno, due, tre, quattro. Fallo anche tu, Flop. Oh, sì. Vai, Flop, con noi. Uno, due, tre, quattro. Ok, ora direi di far provare anche i nostri bimbi. Ti va, Bing? E allora forza, bimbi, siete pronti? Dai, ripetiamolo insieme. Sì, facciamolo ancora. Ok, e allora pronti? Partenza, via! Uno, due, tre, quattro. Sì. Bravissimi. Ok, Bing, ora un'altra sfida. Dobbiamo battere le mani sulle gambe in questo modo. Uno, due, tre, quattro. Wow. Io. Ok, proviamo. Vai con me, Bing. Uno, due, tre, quattro. Bravo. Sì. Ok, ora è il turno dei bimbi. Siete pronti? Non ho capito bene. Siete pronti? Sì. Oh, così sì che mi piacete. Allora, coraggio. Pronti? Partenza? Via! Uno, due, tre, quattro. Bravissimi. Ok, Bing, ora l'ultimissima sfida. Vediamo se sai battere anche i piedini. In questo modo, guarda. Uno, due, tre, quattro. È molto semplice, Bing. Ci vuoi provare tu? Sei pronto, Bing? Tu sei pronto? Sì. Allora, coraggio, con me. Uno, due, tre, quattro. Ce l'abbiamo fatta, flop. È vero. Molto bene, piccolo Bing. Ok, ragazzi, ora è il turno dei bimbi. Siete pronti coi piedini? Vai, pronti? Partenza? Via! Uno, due, tre, quattro. Bravissimi. Fatevi un applauso. Bing, ce l'abbiamo fatta. Hai visto? Evviva! Ok, Bing. Ora è arrivato il momento di imparare a fare una musica tutti quanti insieme. Abbiamo capito come battere i piedi e come battere le mani. Ci siamo? Per favore, sì. Ok. Allora, facciamo così. Da questo bimbo con la maglietta blu in poi saranno tutti con te flop. Voi dovrete battere le mani a ritmo come prima, ok? Certamente. Perfetto. Da questa bimba con la magliettina gialla in poi saranno tutti con te Bing e dovrete battere le mani sulle gambe come prima. Mentre tutta questa parte di pubblico al centro sarà insieme a me e dovremo battere i piedi forte, forte. Avete capito, bimbi? Sì? Partiremo da te flop. Sì. Dal gruppo numero uno. Pronti? Al mio tre. Uno, due, tre. Via! Battere le mani. Coraggio, non vi fermate. Continuate così. Bravissimi. Gruppo numero due. Siete pronti insieme a Bing? Sì. Ok. Voi dovrete battere le mani sulle gambe. Pronti? Sei pronto? Ok. Uno, due, tre. Via! Perfetto. Gruppo numero tre. Manchiamo solo noi. Continuate così, gruppo numero due. Pronti? Uno, due, tre. Piedini! Vai, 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 vai. Ascoltiamo. La musica mi sembra perfetta, bimbi. Sì, continuate così. Ricordatevi solo che quando farò questo gesto dovrete fermarvi tutti quanti, ok? E stop! Sì! Ce l'abbiamo fatta, Bing. Abbiamo composto una canzone. Per caso l'hai riconosciuta, hai qualche idea di che cosa fare ora, Bing? Vediamo. Io posso cantare scivolando giù per l'arcobaleno. Oh! Bravissimo, Bing. Hai riconosciuto la canzone, quella. Sì! Molto bene. Bing, sei pronto? Stai bene, Bing? No! Hanno tutti gli occhi puntati su di me, Flop. Beh, sì. Noi non vediamo l'ora di sentirti cantare. Senti, non sei costretto a cantare. Io voglio cantare, Flop. Ma io non voglio farlo da solo sul palco. Ti va se salgo su con te, Bing? Ehi, bimbi, potremmo aiutare anche noi, Bing, cantando tutti insieme, giusto? Visto? Va bene. Bing, sei pronto? Vai, Bing, seguiamo tutti te. Dacci l'attacco. Prendi un viola e poi un blu, verde, azzurro e un giallo su. Forza, bimbi, cantate con noi! Costruiremo, se vuoi tu, un arcobaleno fin lassù. Più forte, coraggio, che la conoscete la canzone! Giallo, arancio, rosso, vuoto, per colorare ci vuol poco. Se li unisci in un baleno, avrai un bell'arcobaleno. Bravissimi! Fatevi un grande applauso! A tutti è piaciuta la mia canzone, Flop! È vero! Molto bene, piccolo Bing. Avete ragione, è stato divertentissimo cantare tutti insieme la canzone dell'arcobaleno. Proprio così. Ehi, Bing, ma quello era il tuo pancino che brontolava? Hai fame, per caso? Credo di aver fame anche io, effettivamente. Ti va se andiamo a fare uno spuntino insieme? Sì? Posso avere un ghiacciolo, Flop? Per favore! Ottima idea, il ghiacciolo, lo mangerò anche io. E allora, forza, è arrivato il momento di salutare tutti i nostri amici, giusto, Bing? Vieni, Flop! Andiamo, forza! Vai, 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 vai! Ehi, Bing, Flop, ma dove state andando? Fatevi salutare, coraggio! Bimbi, sulla manina e salutiamo! Ciao, Bing! Ciao, Flop! Ciao! Ciao!